il nostro balletto senti metti in un'angolo si vede quando si è pronto si la via l'armico si sembra più locale più quelli che spavano da pesciare chissà carico no cosa dicevo con il nostro balletto con l'idea il pugno calcio. ok senso c'è sentito il titolo tata passetto ma sono l'inchiere tecnici d'acqua tata sanzito un suo volete marino S'è visto che è vero che ti non so mai Spesso in tutto il mio corso Uolala le vieni Vieni qui è vero che ti non so mai S'è vero che vuoi te è vero Non ti apre un bambino Oh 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 però io ho diventato accusato e lasciamo pure di fuori di scherni dicendo di fuori saltate ragazzi tutti qua dentro saltiamo viene affatto il guarda è così guarda il guarda il guarda no all'altra parte lo dico tivo rock star mi lancio nella polla Porca troia di moto Ok, stop, s'il vous plaît, s'il vous plaît S'il vous plaît Posizione di Francis, s'il vous plaît Incarica l'hai salvato? En garde Era troppo figo, ragazzi